Ciao, pace, shalom. Nel nome di Gesù Cristo, siamo qui altra volta per leggere la Bibbia. Sempre in piazza, perché qui la internet del telefono funziona meglio. Stiamo facendo la lettura del Vangelo di Marco e oggi è la seconda parte del capitolo 3. Ho fatto la prima parte, ora la seconda parte del Vangelo di Marco, capitolo 3, seconda parte. Dio sia benedetto, per sempre sia con noi. Qui è per predicare la parola di Dio. Questo Facebook, se ti piace la parola di Dio, rimani con noi. Pace. Qui dice così, versetto 15, e anche per mandarli a predicare e perché avessero il potere di scacciare il demone. Alleluia, gloria a Dio. Gesù ha dato potere ai suoi discepoli per andare in tutta quella città e scacciare il demone. E Gesù ti dà il potere, se tu credi anche. Gesù ti dà il potere. Il Vangelo di Gesù nell'inizio era di guarigione, di liberazione, però con il tempo le persone dicono che non c'è più, ma quelli che non c'è più è fede. Non c'è più fede nelle persone credenti, non c'è più fede nei credenti, sia cristiani, evangelici, protestanti, cattolici, non importa, messianici, nazareni, non importa, quelli che non c'è più è fede, il dono sempre avrà, il dono da Dio. Mentre siamo in questo mondo, bisogniamo del dono dello Spirito Santo di Dio, bisogniamo. E ancora esiste anche tutti i miracoli, però la nostra fede è poca. Alcune chiese dicono, non c'è più, è fermato. C'è sì. Cosa che è fermata è la nostra fede, è la fede dei pastori, è la fede della Chiesa, è questo che è fermato. Il dono di Dio esiste, fino siamo qui, bisogniamo di questi doni del Santo Spirito. Dio sia benedetto. Guarda lì quando Gesù chiama il 12 e ti dà potere, ok? Ci dà, non lo so se vi dà potere, penso che è così, vi dà potere. Andiamo a leggere. Constituì dunque i 12, Simone, che è Pietro, al quale impose il nome di Pietro, qui sta scritto già, poi Giacomo di Zebedeo e Giovanni, fratello di Giacomo, che erano due fratelli. Simone, che Pietro aveva il fratello Andrea, e Giacomo aveva i fratelli Giovanni. Gloria a Dio, alleluia, perché Dio ti dà la grazia di avere fratelli per Gesù Cristo.
Giovanni fratello di Diacono, ai quali diede il nome di Boanerges. No, questo è un nome scritto strano. Boanerges, forse. Ok, andiamo. Ciò, figli del tuono, figlio del tuono, un nome che quei due fratelli che volevano che Dio manda fogo del cielo, ok? Figlio del tuono, che è Giovanni e Giovanni e Giacomo fratelli, anche figli del tuono, e Andrea, Filippo, Bartolomeo, Matteo, Tommaso, Giacomo, Alfeo, Tadeo, Simone, il Cananeo e Giuda Iscariote, quelli che poi lo tradì. C'era vari con lo stesso nome, quelli discepoli, c'era due Giacomo, due Giuda, c'era più di una persona lì con lo stesso nome. E Gesù ha chiamato tutti quelli 12 e andiamo a leggere qui cosa dice. Entrou em casa e se radunò de novo attorno a lui, molta folla, al punto que não potevano neppure prender cibo. Allora i suoi sentito questo, uscirono per andare a prenderlo, poiché dicevano è fuori di sé. Qui quando dice i suoi, questa traduzione dice i suoi. Ci sono altre traduzioni che dice che la mamma e i fratelli di Gesù, ok? Che è andato a prendere Gesù. Loro stavano molto preoccupati con Gesù, perché ora era sempre molti folla insieme a Gesù. Gesù non aveva tempo neanche per mangiare, ok? E quelli parenti di Gesù, parenti, la mamma, fratelli, o dipende della traduzione. E poi pensava che Gesù era fuori di testa. Sai che a volte le persone anche dicono che noi siamo fuori di testa. Já qualcuno ti ha parlato che tu sei fuori di testa? Varie volte le persone dicono che io sono fuori di te, fuori di sé, non è testa che sta scritto, è sé, fuori di sé. Qualcuno già ha detto che tu sta fuori di sé? A mim già detto. Ma l'importante è predicare la parola di Dio, fare quello che Dio ti invia a fare, alleluia, gloria a Dio. Ma
li scrive, sempre li scrive ali vicino per... Pensa, tutto que ele escreveva ao contrário, porque falava mal de Jesus, ok? Andiamo. Mas ele escreve que erano discesi da Gerusalemme, dicevano costui é posseduto da Beelzebul. Beelzebul, é que nome estranho. Questo è il peggior peccato. Non dire che una persona che predica la parola di Dio sta con Beelzebul. Non dire questo. È il peccato che non ha perdono. Dio benedice noi nel nome di Gesù Cristo. Dicevano costui è posseduto da Beelzebul e scaccia i demoni per mezzo del principe del demone. Ci sono delle persone che non credono nel dono spirituale, non accettano lo Spirito Santo, dicono che sono credenti ma non accettano lo Spirito Santo, non credono nelle doni di Dio e dice che scaccia demoni perché è il principe dei demoni. Mio Dio, la peggiore cosa che loro hanno fatto, un peccato che non c'è perdono. La Bibbia dice, poi Gesù dice, ok? Ma ele che amateli diceva loro in parabole. Gesù diceva loro in parabole. Come può Satana scacciare Satana? Satana non scaccia Satana. Ok? Non scaccia. Se una persona non sta con lo Spirito Santo, ela dice va via, ma il demone non va via, il demone rimane nascosto in quella persona, ok? Perché solo Gesù Cristo, lo Spirito Santo, che libera totalmente una persona, che cambia. Quando noi siamo liberi da Gesù, noi cambiamo, noi siamo diversi. Se una persona dice che ora crede in Gesù Cristo, che va in chiesa, ma lei rimane la stessa cosa, non ha cambiato niente, allora non c'è liberazione ancora, ok? E Gesù ha detto, se un regno è diviso in sé stesso, quel regno non può reggersi. Se una casa è divisa in se stessa, quella casa non può reggersi. Alla stessa maniera, se Satana si ribella contro se stesso, è diviso, non può resistere, ma sta per finire. Ok? Non si libera una persona,
perché c'è demoni non si libera con i poteri di Satana, non si libera. La liberazione viene apenas con il potere dello Spirito Santo. Quelle persone che mai sono libere non hanno trovato ancora veramente con Gesù Cristo. Pensa che sono libere, ma non sono libere. Capisci? Perché chi libera è Gesù Cristo, è lo Spirito Santo che ci libera. Alleluia, gloria a Dio. Il potere delle tenebre non libera nessuno. Andiamo avanti. Nessuno può entrare nella casa di un uomo forte e rapire le sue cose se prima non avrà legato l'uomo forte. Allora ne scaccerà la casa. Allora ne saccheggerà la casa. Allora ne saccheggerà la casa. Prima deve fare... il Satana è una comparazione con un uomo molto forte. E Gesù ha detto: nessuno può entrare nella casa di un uomo forte e rapire le sue cose se prima non avrà legato l'uomo forte. Allora ne saccheggerà la casa. Ok? Gesù ha il potere di fermare il male. Gesù ferma il male e libera le persone, ma deve stare veramente con Gesù Cristo, nel potere del Santo Spirito. Ok? Ci sono delle persone che mai sono libere perché chi vuole liberare non fa così come Gesù ha detto. Gesù ha detto che prima deve legare. Ok? Aqui, ó. Se prima non avrà legato l'uomo forte. L'uomo forte è simbolo di Satana. E Gesù ha detto, prima devo leggere tutto il versetto per voi capire meglio. Nessuno può entrare nella casa di un uomo forte che rappresenta Satana e rapire le sue cose se prima non avrà legato l'uomo forte. Ok? Allora ne saccheggerà la casa. Per un esempio, una persona è come una casa. In quella persona c'è un spirito forte, maligno. Perché quella persona sia libera, perché Gesù entra in quella casa, una persona, a quelle demoni che è in lei, o in lui, o in lei, deve essere legato. Ci sono persone che mai sono libere del maligno. Perché? Perché quelli demoni lì non è legato. Gesù ha raccomandato. È per questo che molte chiese il pastore neanche
scaccia demoni? Perché non sta facendo del modo giusto come Gesù ha parlato, ok? Andiamo avanti, Dio sia benedito in eterno. In verità vi dico, tutti i peccati saranno perdonati ai figli degli uomini. Tutti i peccati saranno perdonati ai figli degli uomini. E anche tutte le bestemmie. E tutte le bestemmie. Che diranno, ma chi avrà bestemmiato contra lo Spirito Santo non avrà perdono in eterno. Sarà reo de colpa eterna. Poiché dicevano è posseduto da un spirito imundo. Quelle persone che hanno detto che Gesù era posseduto da un spirito imundo non sono salvati. Non ha avuto perdono per loro. Ok? Non sono. È la Bibbia che dice, non sono io. È la Bibbia che dice. Che possiamo aver timore davanti a Dio Padre, Figlio e Spirito Santo. Que possiamo aver molto timore. Molto. Se tu trovi una persona che fa l'opera di Dio e che c'è lo Spirito Santo e che fa per l'opera dello Spirito Santo, tu non puoi dire che quello è di Satana. Cura di non dire le cose che tu non sai, perché l'opera che è fatta dello Spirito Santo, se qualcuno dicono che è da demoni, non c'è perdono. Leggi Marco, oggi ho letto versetto 15 fino a 30. Ho letto Marco 3, Vangelo di Marco 3, versetto 15 fino a 30, che tu capirai meglio di quello che io parlo, perché questa non è mia lingua. Ma se tu leggi nella Bibbia, tu capirai chi è da Dio per aprire la tua mente, per tu capire. Non sia ignorante, non pensi che tu sai più di altri. Va a lettura del Vangelo di Gesù, lì tu capirai cosa veramente Gesù ti ha ensinato. Vi lascio aqui, alla prossima. Rimane tudo nella pace, nel nome di Gesù Cristo. Chiede a Dio, chiede a Gesù perdono e viva per Gesù, perché Lui presto passa a prendere i Suoi. E poi questo mondo sarà un inferno dopo Gesù passare. Pace, alla prossima. Shalom.